Paffa, porca... Ma chi ha scorreggiato? Ho sentito che qualcuno scorreggiava nel mentre... Alex ha scorreggiato! No, lo scorreggerei mai! Ma oggi abbiamo... Siccome volevo fare questo nascondino difficile, che io sennò li trovo in due secondi... Allora ho invitato i miei due amici... Ciao! Chi è il procione? Il procione sono io! E' il lupo della Barbie... Di... Barbie... Come si chiama quella? Quello più bello sono io, Red! Quella del lupo biancaneve, non Barbie! Capucetto rosso! Non c'è il lupo biancaneve! Chi è il barbaneve? Il maniaco della stazione! Calmiamoci! Ragazzi, vi invito ad andare, io non guardo... Cercherò di non guardare... Andatevi a trovare un nascondiglio, vale tutto! Sì, dimmi tutto, dimmi tutto! Ecco barbaneve! Perchè io mi nasconderò là dentro! Cioè tu da solo ti nascondi dentro le tue chiappe putride! Esattamente! Perchè ormai sono una terza persona le mie chiappe! Quindi io vedrò in giro delle enormi chiappe putride... E tu sei dentro! Io sono là dentro! Ma se io le sparo... Cosa fanno? Tipo palloncino fa... Si sgonfiano! Esattamente! Ed esco io! Che schifo di vita la tua! Hai paura di perdere! Lo sento! Lo percepisco! Io sono iniziato... Ho iniziato a cercare eh! Ve lo dico! Perché... Non ci hanno neanche un minuto per nasconderci! Eh lo so! Lo so! La vita è triste con te vero? È stata ingrata dalla nascita eh! Oh! Eh! Potevi essere... Nato... Figlio magari di persone... Di sultani ricchi e invece sei nato... Eh sarebbe stato bello! Eh devi lavorare! Vabbè! Oh! Cosa cosa? Che è? Che hai visto? No! Vabbè però! Non vale scappare! Non vale! Non sto scappando! No dai no! Ti prego fermati! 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 Io non posso evitare di vedere che un idiota voleva fare... Voleva fare il bello! Fermati! Dai io fermati! Voleva fare il bello e... Ho passato i 40 secondi! Ti prego! Ti prego! Beh ma io qualcuno lo dovevo trovare prima o poi eh! Lascia il scappare! Volevi fare il bello! Volevo fare il rpc! Eh! Ti è venuto bene perché effettivamente come livello di intelligenza ci sei eh! Ti avevi sgamato! Però secondo me in questo parcheggio guarda un po' non sei l'unico a essersi nascosto eh! È l'unico secondo me! Ma veramente? Tutti lì! È da solo! È solo lui! Sì è da solo! Vabbè io do uno sguardo comunque eh! Se non vi dispiace! Ma non ce n'è bisogno Laio! Non ce n'è bisogno di guardare! Un'occhiata così! Giusto per non lasciare niente al caso! No magari! Questa settimana aiuta! Allora intanto! Non siete seri! Non ci credo! Mi ha trillusione! Intanto ha uno e l'abbiamo incontrato! E l'abbiamo eh! Tanto per non farci mancare! Io non lo vedo Laio non mi vede! Sì! Dici che funziona? Sì! Sì! Quindi sei vicino! No! Sono dall'altra parte del parcheggio! Vabbè! Secondo me allora c'è qualcuno che si è nascosto sotto il pontile! Guarda un po'! No! Non è vero! Non venire! Non venire! E io comunque un'occhiata la do per scrupolo no? No ma fidati di me! Non c'è nessuno sotto il pontile! Nel dubbio cosa fai? Non ci guardi che magari non c'è nessuno eh! Poi però è un peccato! Però ma è tutto buio qui! Vai via! Oh! Effettivamente non c'è nessuno! Non c'è anima viva! Non c'è proprio nessuno! Poi è un posto sporco! Lurido! Non c'è a dare! È proprio lurido eh! Qua sotto! Secondo me è tipo una persona lurida! Potrebbe nascondersi qua! No guarda qua! Eri lurido! T'ho visto! Eri lurido! Però ti eri nascosto bene! Vedevo solo il braccino! E io ho visto questo braccino e ho detto questo braccio vuole un piercing! E allora ho fatto un piercing al braccio! Sto sparandoci col mio fucile! Com'è stato? Eh sei stato molto gentile! Grazie eh! Mi devi pagare! 50 euro! Mamma di Alex prende la stessa tariffa per fare i piercing! Per fare gli oricini! Wow pazzesco! Mamma di Alex! È giusto! È giusto! Ma costano sti piercing però eh! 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 Attenzione! Attenzione! Io mi ricordo che qui dove sono adesso! Poco fa! C'era una ma... Oh ma si stanno spostando le macchie! Oh! Qualcuno sta badando! Alex è stato quello! No! Assolutamente non lo farei mai! Alex ti sei spostato? Può darsi ma di poco eh! Brutto! Schifoso! Sei un varo disgustoso! Va bene? Sei disgustoso! Ma sentite la pressione sopra di me! Facevo schifo là! Io cosa dovevo fare! Sei disgustoso che non sia! Ma tanto io ti ritroverò! E me che non si dica! Eh! Vorrei! Vorrei! Allora Fe! Fe! Tu che sei piccolissimo Fe! Fai anche un poco schifo! Ma dov'è che? Ma come? Io prima ero qua sopra e ho detto ah c'è qualcuno qua! E tu hai detto eh no non cercare! Quindi secondo me tu sei qua! No! Quindi voglio sapere se tu mi vedi! Sì ti vedo! Ah! Ah no! No ti prego Lario non cercare me! Prendi Alex! Analizziamo le auto! Ma mi vedi da lontano o da vicino? Un po' vicino! Un po' vicino! Oh no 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 no! Non analizzare le auto! Ragazzi sto analizzando le auto! Eh! Stavo a tirare la stessa macchina! Ragazzi sto a zitti! Sto analizzando le vetture! E sto a zitti male! Vabbè però! Com'è possibile che mi sto salvato? Oh io vi devo dire i miei complimenti perché comunque non vi sto trovando! A che fe pensavo che fosse in una di queste auto! Mi sono nascosto bene! E invece sei nascosto bene! Fai un'altra zona fratello! Stai impazzito! Scusa perdente! Perdente! Chi abita? Perché mi ricordi? Zit! No qua non c'è! Volevi sopravvivere! Volevi vivere! Volevi vivere! Non è cosa! Adesso sai cosa facciamo? In più! Proprio per umiliarti ti do fuoco alla macchina! Va bene, è giusto, però non sei cattivo Sì, stai zitto, beccati questo Bruciata l'auto, tutto quanto E' innaffiata, sì Ah, le... Ecco Scompiono tutte, scompiono tutte così Speriamo di no Allora, Fè, lo vedi il fuoco della macchina di Alex? Sì, lo vedo Eh, dimmi, è vicino a te Sì, molto Molto? Io sono invisibile Allora, non sei in una delle auto vicine a lui Perché altrimenti saresti scappato, perché sennò esplodevi Esatto, però sono abbastanza vicino Eh, ma il fuoco, il fuoco si propaga Il fuoco si propaga Bisogna stare in campagna Se si propaga troppo Poi esplodono le macchine No, no, no Questo è stato È stato un colpo basso Ammetto che questo è stato un colpo basso Non se l'ha spesa a nessuno Allora, chi rimane da trovare? Io Ma sto pure addormentata qua A parte che questi sono tutti in branco dei scemi Tutti insieme Scimie Hai sentito Red, cosa ti ha detto Anna? Ho detto scimie Eh, ma c'è ragione Fai la scimia un po', fai sentire Ah, sto scivolando una banana Non fanno così Ma non parlano le scimie Ma che scimie che non... Ma parte che lui era l'unico che non stava a sema gli altri Le scimie fanno... Uh, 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 uh Scusa, ma non l'hai mai visto una scimia Va bene Eh, Fè, e tu invece? Eh, io sono... Una scimia Fai la scimia un po' Bravo! Io le conosco i versi Eh! Ti hanno cresciuto Sei cresciuto in mezzo a decenni Va bene, silenzio, silenzio Allora, devo trovare Anna Allora, Anna di solito è sportiva Quindi, infatti, è sempre l'unica che si fa fatica a trovare Perché è una rozalona Dimmi un po' Ah, non ti permettere proprio Dimmi Allora, sei vicino ai camion, per caso? Eh, sono in quell'area più verso di là, sì Allora, guarda, facciamolo così Che magari risolviamo subito la questua No! Ma non robergoci qui Hai visto la... Ma non ho visto nulla Ma sei sotto, mica? No, non sono sotto Continua a tremare No, non sono sotto Tu sono sopra È una vecchia barora Vedo il mare Ma vedo il mare Aiuto, fratello Eh, dammi un po' Allora Fermo, fermo, fermo Fermo, fermo Sei letteralmente vicinissimo Sei veramente una vacca con le corna Io so No! Sei vero Non ho bisogno che lui mi dica altro Perché io so Dove a te ti piace nasconderti, Anna Tu sei, sì Sì, tu sei una tipa che gli piace imbrucarsi In questo per tu Eh, lo sapevo che eri qua dentro Ciao, bellezza Lo sapevo che eri qua dentro Vuoi fare una passeggiata? Quello è il lugar desperato per Anna Wow, sei volto Quello è il posto dove Anna piace stare C'è la mia mia mia, la bomba nel bagno Adesso però, sapete cosa c'è? Voglio fare il contrario Cioè, io mi nascondo Che uno cerca Uno di voi Lo vuoi fare tu, Alex? Ti senti in grado? Mi piacerebbe tantissimo Allora ragazzi Tornate tutti qui E vediamo se riusciamo a dare un round ad Alex Dove si rende Piancerà all'infinito, sì Non ci troverò mai Guarda il muro Ma scusami, eh Ma dove stanno i due? Manca qualcuno Eccoci là, io Vedi che siete due macachi però Vabbè, adesso vi metto io a buon frutto Alex, tu faccia il muro, eh Avete 30 secondi per nascondervi Allora, innanzitutto stai calmo e non mettere fretta Bravissimo Bravissimo Non devi minacciare però Io l'ho fatto Ma hai ragione No, non l'hai fatto Perché io mi sono permesso Non mi devo permettere Oh, vieni qua e rimettiti Faccia al muro che dobbiamo iniziare Forza Arriva in velocissimo Eccomi qua Arriva velocissimo Faccia al muro per favore Dovi sparare? No, ma cosa vuoi? Ma cosa vuoi? Ma cosa vuoi? Ma sto mettendoti dei limiti Adesso ti la smetti di far perdere tempo Assolutamente sì Adesso puoi nascondervi se volete Se vogliamo però Non è che noi siamo costretti Assolutamente E io non lo so se mi va E neanche io lo so E avete tutto il tempo del mondo Va bene ragazzi Allora vediamo se riusciano a trovare un posto di quelli che piacciono a me Eh, quelli belli Quelli interessanti Ma quello non ci troverò mai Ma quello non troverebbe mai neanche su madre Che è un porto di mare L'altro No Laio ma non è vero Quella madre Venite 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 Dobbiamo trovare un posto di quelli come dico io eh Tipo guardate qua No, non è vero Non è vero Non ci sta riuscendo? No Ma ci deve Io mi ricordo che c'era uno di quei posti che piacciono tanto Qua Ma io credo in te Qua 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 Non dite nulla Non dite nessun indizio che il villa possa utilizzare Per capire dove siamo nascosti Un indizio inghiosa Zitto, fallito Zitto E lui è vile eh Sei vile fallito Sei fallito e vile Allora Sei pronto a partire? Prontissimo Allora 3, 2, 1 Ah No Sì Sono vile Scusa Ma ti sei messo davanti alla pistola dello starter No Sono stupido Che stupido che sei stupido Dai Trova Oh Trovo Trovo adesso Mi metto a cercare Ragazzi così dobbiamo stare Guardate a me Non ci troverà mai Ma così Veramente non ci troverà mai più Così Oh Red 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 Guarda lui che non lo sa fare Quello che abbiamo fatto noi Guarda lui che non lo sa fare È stupido Perché sto guardando se passa Capito Premi Q Premi Q Premi Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ti sei fatto la pipì addosso Oh io mi sto cercando Ma come no? Beh non ti ho dato il via Ma c'è la pistola dello starter che mi ha sparato a me Eh va bene Allora via Ok è ottimo Ok va bene Ok Va Grazie Dove siete? Datemi gli indizi Ma che fallito? C'è la prima cosa che mi chiede? Oh Dicchè 10 secondi No scusate non lo chiedo Va bene non vi arrabbiate Ma che schifo Ma vuoi metterci paura? Non lo so Cioè Inizierò a cercare dal banco degli ebombi Aiuto Mamma mia Ma da me sta andando a faverè N'altro che a cercare Ma cosa sei un perdente Ma scusami No Io sono uno che vince Guardate così Così lo vediamo eh Tipo È qui è qui Guardami guardami È sotto di me Ma io non lo so dove sei Che cacchione so dove sei Ma guarda sono fiacco a te Guarda guarda qui Ma così mi stai dando indizi Ma sei impazzito che mi dici Guarda qui guarda qui Fratello scusami quanto so stupido Sono veramente lurido Stanzito guarda Ma lo depenni per favore Lo depenni A me lo dici dove sei Sopra la montagna russa Guardami dai Hai capito Alex Ma l'ho detto Dai dai Fratello io lo dico per te Guardami L'ha provato L'ho ucciderò Eh uccido Guarda ti rubo la kill Alex Permettimelo Perché è stato lurido È stato lurido È stato lurido Me lo so meritato I luridi vanno eliminati Alex però E a momenti ti facciamo pure scoperire pure Alex ci stiamo annoiando Ho capito Io sto facendo su Alex ci stiamo annoiando Vanno nel bai Tanto anche Ma qua non ci troverà mai Non riuscirà mai Possiamo farci un caffè Alex Alex Non riusci Alex Fermati immediatamente Mi sto fermato Alex Che c'è Cosa vuoi Ascoltami bene Apri le orecchie Se mi spari un'altra volta Ti giuro Che mi metto in un angolo E non cercherò più nessuno Ok Non lo faccio più No devi essere spaventato Oddio Non lo faccio più Ecco Dai Stai ricominciando a cercare Assolutamente sì Riparti da dove Mi hai sparato Da dove ti ho interrotto Giusto Perché magari Sto arrivando Perché è quello che mi ha sparato È un indizio Esatto Perché vuol dire Che io da lì avevo linea di tiro Io sono intelligente E io Non sono stato io questa volta È stato È stato Red Diggli un po' Eh lo metto Sono stato io È stato lui Che scusa Red Che non si fa Eh però Scusami Mi hai dispiaciuto Prenderti in testa Eh Però Facevo anche in tentazione Perché Vedi questa busta della monnetta Allora volevi tirarci qualcosa È giusto Ok È giusto Torno sempre Dai Il punto dove sei rimasto Ok Eccomi qua Allora Allora dove sei Se tu mi sparo Amici Ammetto la responsabilità Potete tornare da me Perché Non è stato volontario Ok Chiedo scusa È stato un errore Questo Volevo fare Un'altra cosa Eh vabbè Ma talvolta Vuoi fare qualcosa con me No No Volevo darti un indizio Hai visto dov'era Partito Non ho visto nulla Sinceramente Allora sei stupido Ecco ragazzi Mettetevi Accucciatevi Bravo Ci sono Ci sono Dov'è Red Il mio amico più Ma che schifo Sono qui nascosto Ma vieni qui Bravo Ok No Ok Alex Scusaci È per questo disbito Ma no Sentite un'esplosione Che veniva Da questa montagna russa Sì Aspetta che sei Bravo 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 Fuoco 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 Non riesco a saltarla Ma lo stai aiutando Alex fermo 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 Che ci sei Fermo Ma che sentire sei io Ti guardo da qua Vi vedo Fermo Aspetta No Da lì no Fai qualche passo Poco sì Qualche passo Sì Sì Perfetto Oh da dove siete allora Io non li vedo Fuochissimo Fuoco Fuochissimo Ma in che senti Fuoco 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 alle polveri Non vale Però Quanti indizi ti sto dando Di la verità Quanti indizi Tanti Tanti indizi Ragazzi ho un'idea Venite Forse troppi Venite Pronti Pronti Siamo Via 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 Così così Via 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 Vi sono tornato dove sono morto Via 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 Che è possibile Che non vi sta vedendo Alex Masturati il prosciutto Che hai negli occhi Sei un prosciutto sei Non vuoi visto mai Guarda Zitti Non date indizi Non date indizi Ripeto Non date indizi Qui Ma questa è un'ottima idea Sì Un'idea Con i fiocchi E i contro Non valeva muoversi Stai zitto Non ci troverà mai Veramente Sei sudicio Zitto È sempre nello stesso pulto Vedi di cercarci Alex Perché qui ci stiamo rompendo le palle Lo sai dove andrò adesso? Sotto nel molo Perché? Via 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 Ripa Vai vai Eh Alex scusa Non dovrei scappare Giusto? Cioè è parte delle regole Giusto? Esatto Quindi Non è resistente Alex scusa Quando hai ragione hai ragione Quando hai ragione hai ragione Non è stato giusto Non è stato giusto Però tu adesso Giusto Tu cosa hai visto adesso? Hai visto che Una macchina grigia Riflettici bene Che mi voleva prendere sotto Cosa hai visto tu? Una macchina grigia Che mi voleva prendere sotto Ok Una macchina Ripetiamo bene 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 Il colore Grigia Grigia Una macchina grigia Grigia È grigia Alex secondo me non si confonde Una macchina grigia Giusto Alex? Era grigia Tu sei il genio dei colori Non è grigio è un colore facile Ti chiamavano sempre il genio dei colori Giusto? Esatto esatto E il grigio me lo ricorda Ragazzi È grigio Ok Sei domani qua C'è veramente Alex grigia Ma c'è anche Anna però da trovare Sì sì è vero C'è anche Anna Ci sarò anch'io è vero? Allora Non ne vale la pena Non stai trovando proprio questa auto grigia Ma l'auto grigia è scomparsa Ci siamo imboscati bene No non siamo potuti entrare nei bagni naturalmente Sarebbe troppo stretta la porta Però tu ce l'hai Un'auto grigia Un'auto grigia ce l'hai in mente Era pure un SUV Sì Vabbè questo non Non me lo ricordo No non me lo ricordo io sinceramente Era grigia grigia Su questo Giusto ragazzi Era grigia Sì sì Era grigia Grigia splendente Tuttora è grigia no? Cioè Anche di più Sì sì assolutamente Eh? Posso salire sui tetti? Ma perché non sali a casa tua e ci rivesti magari? Non so No Che qua non è che ti vuole qualcuno eh Del resto Ma perché tu non mi vuoi? No Allora Hai trovato l'auto grigia? Ma c'è l'auto grigia? No È veramente rara Al finestrino Alex l'auto non è più grigia? È la rossa Eh te la sei ricordata male No Ma per favore Alex Ma è il genio dei colori Ha sbagliato Alex eri il mostro dei colori No era il genio dei colori E ti sei sconfusionato Vabbè adesso so che è rossa Adesso è rossa Esatto adesso è rossa Rossa fuoco Rossa fuocosa Proprio un rosso che dal resto lo riconosci anche facilmente Perché è un rosso iconico no? Rosso Ferrari possiamo dire Rosso su rosso Sì sì Rosso su rosso Beh Però non mi trovo Vabbè non è che stia rimasti lì nello stesso punto Voglio dire Ma mi sembra che c'è una difficoltà con i colori oggi Ho sbaglio No no adesso ci siamo spostati Lui pensava che rimanessimo lì nello stesso punto Cioè non lo so Non c'è più l'auto rossa Eh ci siamo nascosti no? Cercaci E' un'auto? Eh Lo è verde quindi non va bene No è rossa noi siamo eh Rossa Adesso non puoi esserti sbagliato perché del resto No no era rossa rossa L'avevi appena vista Aurora Me lo ricordo sì l'avevo vista prima Era rossa Rossa Fuoco Ma Anna dov'è? Eh vabbè fregata Intanto Anna non la trovi Sai benissimo che è fuori dalla tua portata Cioè Anna Anna è introvabile Perché è troppo forte Alex Allora ascoltami bene Sei in un posto Un po' sbagliato Devi andare da un'altra parte Non siamo lì Ti vedo ma non siamo lì Siamo piuttosto lontani Anzi ecco È tipo il parchiccio Sì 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 bravo Un po' lontano È vero Un po' lontano L'autorosso è il parchiccio Alex Hai sbagliato il nuovo colore Ma era verde Ma era sempre stata Ma era sempre stata Non è attento Non è attento Eh non sei sei stupido Ma cosa stai Non lo so Alex era verde Ma l'abbiamo anche detto che era verde foresta Sì esatto Verde foresta abbiamo detto noi Allora È verde la rossa Ma che cavolo dici Era verde foresta fratelli Non è che è verde Allora non trovarne una verde Eh verde Verde è bello Oppure Verde foresta mi raccomando Pino Silvestre Era verde Adesso è verde Però siamo spostati noi Non è che siamo rimasti lì A farci guardare da te No cioè Esatto Quindi adesso sarà verde Verde Da qualche altra parte Vabbè ragazzi Io mi sono rotto le palle Elementalmente può contare l'infinito Tanto non ci troverà mai Non ci trova Non ci trova È bianca Tu madre è bianca Perché è coperta di Alex Alex Abbiamo Hai perso Hai perso tu Perché non ci hai trovato Hai perso Che sei ribaltati Vabbè però hai perso Cioè era finito il gioco Posso sparare un dei due? Sì sì Oh volevi sparare a me No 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 Mai lo farei Quale vuoi dei due? Allora io ti dico Che qua il round dura 10 minuti Qua sono passati da un bel po' 10 minuti Poi mi ha perso Il procione Il procione No il procione no Allora il lupo No no il lupo no Il lupo no Allora chi? No No Ah Il gatto Posso uscire dal mio nascondiglio? Dai Anna vuole dire a tutti Dove sei nascosta Dai dove sei? No posso uscire? Sì dove sei? Ero qua sotto Qua sotto dove? Sotto il pontile? Sotto il molo Sì Ah era facile Alex Non ci sono mai andato Mi uccidivate sempre Ma è vergognoso No ma per cosa faccio io? Cosa c'è io? Ragazzi io mi fermerei comunque Fatemi sapere se volete vedere un altro nascondino Che era da tanto che non li facevamo Ma mi sono divertito Per oggi Lion out Ciao Ciao